questo posto sta per diventare un mare di sudore musica spacca timpani e vomito Jimmy, ve l'ho detto 10.000 volte le ragazze bevono gratis, i ragazzi prezzo pieno questi sono ragazzi il palco è un piedistallo e quando sei lassù sei intoccabile io ti posso garantire qualcosa di molto più fico la fama quest'uomo sputa fuori tre cose sesso ho visto Stacy Jets Stacy! musica detestabile questo locale è assolutamente privo di regole noi li faremo chiudere la nostra esistenza dipende da Stacy Jets rock and roll! è la sonata più bella della mia vita signore e signori l'icona del rock il leggendario Stacy Jets Jets oddio ti amo Stacy Jets ti amo I love rock and roll So come and take your time and dance with me